Lei del resto ne ha vinti ben due, di cui uno alla carriera di autore, presente nella sua mostra fotografica organizzata dall'Istituto Italiano di Culture, da noi un murale a Pozzoli, la città dove è cresciuta. Non possiamo. E una festa esclusiva per soli 150 selezionati invitati nel cuore di Roma, nel suo albergo preferito, che le dedicherà una suite. Comunque, mi permetterò di abbracciarmi soltanto in presenza di mio padre. È giusto. Raccomandatevi. Chissà se Sofia Waarbij. Oude Dirk niet, heb ik er zo'n